90 di Piave. Un bimbo di 1 anno e mezzo di nazionalità senegalese sarebbe scivolato dalla finestra schiantandosi a terra da un'altezza di 3 metri in via Guaiane, dove vive con la mamma. È stata lei, che si trovava sola in casa con il figlio, a lanciare l'allarme. Sul posto è intervenuta subito l'ambulanza, ma vista la dinamica è stato chiesto il supporto dell'elicottero di Padova. Il bambino è stato stabilizzato e trasportato al pronto soccorso pediatrico Patavino. Gli esami avrebbero mostrato la presenza di diverse fratture sospette, quindi con ogni probabilità il piccolo verrà ricoverato per continuare ad essere monitorato con attenzione. Durante i soccorsi è sempre stato cosciente, non sarebbe in pericolo di vita. Marghera. Attimi di paura poco dopo mezzogiorno a Fincantieri, dove un ex dipendente quarantenne di una ditta in subappalto, a quanto pare licenziato da poco, è salito sul tetto a circa 5 metri di altezza minacciando di buttarsi giù. Avrebbe dovuto avere un colloquio con le rappresentanze sindacali per spiegare la propria situazione, ma ad un certo punto è sparito nel nulla, riemergendo poco dopo sul tetto. Alla base della protesta ci sarebbe il mancato pagamento della liquidazione dopo il licenziamento. Sul posto polizia e vigili del fuoco. Dopo circa 2 ore l'uomo è sceso. Jesolo. Una giovane turista che ha deciso di trascorrere sabato sera tra i locali della Movida ha pensato di passare la notte a dormire in spiaggia, ma al suo risveglio ha scoperto che qualcuno le aveva rubato la borsetta con i soldi e il cellulare. Si è svegliata proprio nel momento in cui il ladro si stava allontanando. L'ha rincorso, ma ad un certo punto ha dovuto desistere.